La prima volta mi dovrete perdonare. Festival internazionale della poesia di Milano. La poesia si chiama 0202 2020, quest'anno che difficilmente dimenticheremo. Non fingere. Oppure fallo senza problemi. Il primo giorno dell'anno è il primo ragazzo nella piazza a una cassa acustica sotto braccio. Ha lavorato questa notte, fino a quando il cielo non si è schiarito. La città è già pulita, non è come ti immagini. Non fingere, non dare importanza. Periferie. Lontano dalla bellezza non riesci più a scorcerla. Una casa che ha sempre le commerciale verdi ben chiuse. Un rifugio. E tu hai abbandonato i rifugi. Non c'è più un nascondiglio, un riparo. Sei allo scoperto. Rinunci. La ragazza dalle calze nere esce dal portone. I ragazzi sono davanti al caffè delle prime creme. Fa sentire grandi l'alba conquistata. Dietro la cassa una donna di ghiaccio e perfezione. Non busserai alla porta. Hanno messo ostacoli di vetro. La finestra ha uno spiraglio. Puoi giurare che c'è una luce. Chi è là dentro? Le insegne pubblicitari sono inutili. Sono passati mesi. E il cancello è chiuso. Quel cartello welcome. È bugiardo. I ragazzi del lavoro sono dietro ai banconi. L'uomo straniero chiede pane. La ragazza gli allunga una pasta. Quello che ha. C'è sempre al primo di gennaio il vecchio che va in chiesa. Io non entro. Non ha senso. Non ho coraggio. E mi fermerei davanti alle candele senza alcuna grazia da chiedere. C'è sempre al primo di gennaio un uomo che confina la sua solitudine nello sguardo a terra. C'è sempre al primo di gennaio il ragazzo che parla voce alta. C'è molta gente che esce dalla notte e si fa gli auguri al primo di gennaio. Non c'è alcuna poesia. tutto è uguale. Scatto la prima foto dell'anno. Mi giro. Mi metto in mezzo alla strada. Guardo nel mirino. E scatto. E poi vomito sul pavimento. Eppure non ho mangiato ieri sera. Ma al primo di gennaio da quell'anno nella campagna sul mare. Anno di un desiderio. E non fu l'ultimo. Io vomito. lei mi guardò appoggiata allo stipido del bagno. E capì. Oggi ho allagato di vomito le fissure del pavimento. Ape la finestra e pulisce con attenzione. Non dicono niente. Non si spugge mai al segno dei giorni. Non si spugge mai al rituale. Sentirò i fuochi esplodere dal letto bianco e ricorderò la prima e l'ultima foto. Ho teso una mano sul marciapiede. Camuffato da mendicante. Qualcuno ha girato gli occhi verso di me. Solo gli occhi. E la gente che passa dice che bella giornata.